innanzi a te. Sono la virgola che piange per l'imperfezione che l'allontana dal punto. Tu sei il punto che rimette a capo ogni cosa, ai confini di ogni mondo, dove alloggiamo, oppure ai margini delle ferite che trasportiamo. Sulla parete liscia, tra le scapole, ho inferto una carezza che ha levigato i pori, da dove le tue emozioni si dividono in mille particelle, lontane da quelle di Dio. Chissà dove sono ora quelle particelle, se si stanno nascondendo dall'estinzione, oppure se contribuiscono a guarirci dal nostro amore, arido nei deserti, così umido negli anfratti rocciosi dell'Irlanda. Ogni volta che le mie palpebre lampeggiano di nero ogni cosa che osservo, ricompari con una bellezza inedita, facendomi innamorare più per le diversità che esprime che per la chimica di cui è composta, contagiato da un'adrenalina che non sapevo nemmeno di possedere, mi sono arreso alla molteplicità dei pomeriggi, dove ci siamo abbandonati ad orgasmi che hanno reso liquide le speranze d'abbandono che ci eravamo costruiti. Ora non lo so se il mio essere uomo contrasta con la difficoltà dei giorni che sono costretto a contare, oppure se devo redimermi ed affittare un'esistenza che mi renda utile quantomeno alla punteggiatura. Tu resti per me un punto fermo di inarrivabile bellezza e perfezione. Piangi su di me e donami una vita quantomeno commestibile, altrimenti lasciami morire ancor prima di nascere.